Covid e scuola, è ancora muro contro muro tra regione e governo. Zaia ribadisce la linea sul tema più delicato, quello dei trasporti. Nei mezzi dice deve essere garantita la massima capienza, poi la nota nel pomeriggio è tardi e siamo in alto mare. Intanto il viceministro all'istruzione Ascani oggi in Veneto ha chiarito il tema mascherine non si useranno quando si è seduti al banco se il distanziamento è garantito. Come arginare il virus? Un modello matematico messo a punto da un gruppo di ingegneri dell'Università di Padova fornisce le indicazioni in uno studio pubblicato sulla rivista scientifica Nature. Indagine INPS per verificare la validità delle richieste di cassa integrazione da parte delle aziende per l'emergenza Covid. In Veneto 13 casi che hanno richiesto accertamenti. Oltre a battesimi e matrimoni durante il lockdown e nei mesi a seguire sono state cancellate tutte le celebrazioni dei sacramenti. La diocesi di Padova ha messo a punto le linee guida per settembre. All'ospedale di Portogruaro inaugurata la nuova Week Surgery e un macchinario per la processazione dei tamponi, ma il progetto più importante è in fase di realizzazione, si chiama Sala del Risveglio. 42 anni fa l'elevazione al soglio pontificio di Papa Luciani, da Roma intanto la notizia della nomina del comitato scientifico della Fondazione Vaticana dedicata a Giovanni Paolo I. Bentrovati, buonasera telespettatori di Antenna 3. È il tema caldo, caldissimo della scuola ad aprire questa sera la nostra edizione regionale, perché è ancora muro contro muro tra Regione del Veneto, regioni in verità e governo sul nodo trasporti e mascherine. Questo a margine della conferenza Stato-Regioni che si è svolta nel pomeriggio. Siamo ancora in alto mare, ha ammesso pochi minuti fa in una nota il governatore Luca Zaia che già questa mattina a Portogruaro per l'inaugurazione di una nuova ala dell'ospedale diceva che si va avanti sul tema dei trasporti e dei distanziamenti nei mezzi pubblici, ma sentiamolo. Noi abbiamo come obiettivo e come proposta sempre il rispetto ai trasporti che sono strettamente correlati con la scuola, l'idea di dare la possibilità di avere una capienza nei mezzi di trasporto, treni o quindi su ferro o su gomma, che sia pari all'omologazione del mezzo. La linea del Veneto è stata ribadita al vertice Stato-Regioni, incontro che sembrava decisivo, invece da più fonti viene bollato come interlocutorio. È questo il nuovo fronte, più degli stessi banchi con le rotelle, che ha animato il dibattito ferragostano. Del resto, trovati gli spazi, soprattutto in Veneto, la criticità si sposta nel tragitto casa-scuola, con il Comitato Tecnico-Scientifico Nazionale che sembra inamovibile sulla richiesta al governo di garantire 1 metro tra un passeggero e l'altro, misura che le regioni contestano. Rischiamo il caos, hanno sottolineato i governatori, che tradotto significa non riuscire a garantire trasporti per tutti gli studenti. Il pericolo quindi è quello di lasciarne parecchi a terra. Massima capienza di bus, scuolabus e treni è dunque la richiesta del Veneto, pur con una precisazione di sostanza. Ovviamente stare nel mezzo con la mascherina obbligatoria. Una volta in classe la mascherina però per Zaia deve diventare l'eccezione e non la regola, soprattutto per gli studenti. A scuola pensiamo che sia doveroso semplificare, mantenere la distanza di 1 metro da bocca a bocca, come dicono le riviste scientifiche, rispetto agli studenti, e l'obbligo della mascherina per gli operatori e per gli insegnanti. Quel mondo della scuola che in questi giorni, seppur in via volontaria, si sta sottoponendo a screening su tutto il territorio regionale, dove già sono emerse delle prime positività. Vi ricordo che abbiamo 95.000 insegnanti da testare, da operatori da testare, e voglio anche ricordare che lo stiamo facendo sia come sanità pubblica che con l'ausilio dei medici di base, nel momento in cui i medici di base accettano di testare i loro pazienti che sono insegnanti. Per loro vale l'appello generale, soprattutto per chi è rientrato o sta rientrando dai paesi più colpiti come la Croazia. Oggi sappiamo che almeno il 60% delle positività provengono dai vacanzieri o provengono, fra virgolette, dall'estero. Bisogna dire ai cittadini di stare attenti, perché quando si va all'estero non bisogna far baldoria e dimenticare che a casa c'è il virus. E sui temi della scuola si è soffermata oggi in Veneto la viceministra all'istruzione Ascani, che ha dettato la linea per quanto riguarda le mascherine a scuola. Sentiamola.
Noi forniremo 10 milioni di mascherine gratuite al giorno alle scuole italiane perché tutti gli studenti e il personale possano avere a disposizione, nei momenti in cui il distanziamento non è garantito, un dispositivo di protezione personale per proteggere se stessi e gli altri. Al banco, cioè dove il distanziamento è garantito, il Comitato Tecnico Scientifico ha chiarito che non è necessario indossare per 5 ore consecutive la mascherina. Quindi anche qui la polemica che si fa in realtà è una polemica non fondata sulla lettura dei verbali del Comitato Tecnico Scientifico, che su questo invece ha dato una risposta chiara. Cerca di fare chiarezza innanzitutto sul nodo mascherine Anna Ascani, vice ministro all'istruzione in Veneto, per supportare la campagna DEM alle regionali. Mascherine sì, ma non sul banco, quindi se il distanziamento è garantito. E sul nodo trasporti la vice del ministro Azzolina è altrettanto netta. Sui trasporti anche qui il CTS si è espresso dicendo che non si può derogare al distanziamento, perché il distanziamento è quello che più di tutto ci garantisce la capacità di limitare i contagi. Naturalmente proprio per questo dovremo andare incontro agli enti locali che dall'altro lato dovranno garantire il servizio. A tal proposito, nei giorni in cui si dovrebbe decidere una linea comune, Ascani auspica la collaborazione tra governo e Regione del Veneto. Sulla falsariga anche i candidati a Venezia. La Regione, a mio avviso, deve collaborare strettamente con il governo, con il Ministero, perché da parte del Ministero si sono vagliate tutte le difficoltà, le possibilità, le varianti che ci sono. L'importante è collaborare. E dal mercato di paese Ascani si rivolge direttamente alle famiglie venete. La scuola riapre perché i bambini e i ragazzi hanno il diritto di tornare a scuola in presenza e in sicurezza però, e che quindi garantiremo loro la possibilità di tornare tra i banchi in tranquillità, a loro, al personale della scuola che ci ha dato una grande mano in questi mesi complicatissimi, e naturalmente alle loro famiglie. E sul fronte del Covid siamo in attesa del secondo report di giornata. Il primo di questa mattina delle 8 parlava, lo possiamo vedere, di 82 nuovi casi di contagio nella notte, quindi dalle 17 di ieri alle 8 per l'appunto di questa mattina. La provincia più colpita, quella di Treviso, ma per l'appunto siamo in attesa del secondo report di giornata, anche perché c'è un fronte statistico del quale vi dobbiamo dare conto e che già vi abbiamo anticipato ieri sera. Riguarda l'interpretazione degli ultimi bollettini di Azienda Zero e Regione del Veneto, in particolare il balzo di 11 decessi che si è registrato nella giornata di ieri. Con una nota confermata oggi anche in ANSA, la Regione del Veneto fa sapere che quegli 11 deceduti sono stati conteggiati solo ieri, ma che sono soggetti morti sul territorio e non in ospedale negli ultimi giorni. Viene anche precisato, e questo è un nodo abbastanza interessante, sempre dalla Regione, che si tratta in gran parte di pazienti contagiati dal virus nei mesi scorsi, ma che nel frattempo sono diventati negativi, ma che su indicazione del Ministero della Salute vanno registrati comunque come soggetti con infezione da Covid. Siamo in contatto proprio in questi minuti con la Regione per capirne di più, per quello che possiamo definire un vero e proprio giallo statistico. E a proposito di statistica e matematica, un gruppo di ingegneri dell'Università di Padova sta studiando un modello matematico proprio per fronteggiare il Covid-19. Il virus è mutato, è meno aggressivo, anzi no, è più contagioso. Ci sarà o meno una seconda ondata? Interrogativi, affermazioni che si contraddicono. La guerra tra virologi e biologi ha ormai le stesse caratteristiche di uno scontro tra diverse fazioni come Guelfi e Ghibellini. Nel dibattito di questi mesi di emergenza sanitaria si inserisce lo studio di un gruppo di ricercatori delle università di Padova e Venezia e dei Politecnici di Milano e Losanna, coordinati dal professore di ingegneria dell'Università di Padova Andrea Rinaldo. La rivista scientifica Nature ha pubblicato il loro modello matematico che, basandosi sui dati raccolti durante il lockdown e nei mesi delle riaperture, permette di sapere come tenere sotto controllo l'epidemia e conoscere il numero reale degli infetti. È evidente che quelli più esposti sono quelli che ritengono di essere immortali, no? Sono i giovani che sono meno attenti, eccetera. Allora noi riusciamo a fare, sulla base delle notizie che arrivano, diamo una stima di quanto è stata l'aumento nella trasmissione del virus complessivo, regione per regione, nodo per nodo, come vuole. Sto semplificando naturalmente, però
l'aumento locale che noi abbiamo nella trasmissione del virus. Su questa base sono in grado di predire quanti sono gli isolamenti che io devo accertarmi con il tracciamento dei contatti primario, secondario o terziari, perché la curva torni a essere quella di prima senza chiudere di nuovo. I dati delle persone ospedalizzate, spiega il professor Rinaldo, sono solo la punta dell'iceberg. Il grosso dei contagi è provocato dagli asintomatici. Grazie al modello matematico non si fanno previsioni ma si delineano scenari e così si è stabilito che è necessario un isolamento quotidiano del 5,5% degli infetti per mantenere il tasso di trasmissione sotto il 40%, considerata la soglia critica. Ci rendiamo conto che sta cambiando la curva rispetto al decorso che avrebbe avuto se noi avessimo continuato a mantenere il lockdown. Questo non può che essere legato ai nuovi costumi, ai dispositivi di protezione personale, alla disciplina che si ha nell'osservare quelle regole. Per contrastare il virus serve mantenere disciplina e senso civico, quello dimostrato durante il lockdown. Fondamentale l'uso della mascherina, senza dubbio anche a scuola, dice Rinaldo, intervenendo sul tema caldo di queste settimane che precedono la riapertura delle scuole. La mascherina va messa, i dispositivi di protezione personale vanno usati, non sappiamo nulla di questo. Bisogna essere cretini per non mettersi la mascherina, non proteggersi sempre. A scuola, le scuole non va fermata l'attività, ma va fatta un'attenzione speciale all'igiene personale, alla protezione personale. E anche ai bambini bisogna insegnare questo, non c'è da spaventarsi. Questa è una roba che va fatta. Parliamo adesso di un'indagine dell'INPS che ha messo in luce alcuni casi di abuso sul fronte dell'utilizzo delle casse integrazioni per Covid. Parliamo di 215.026 domande in Veneto. Ecco perché dico che 13 casi, i 3 oggetti certamente ispettivo perché probabilmente fraudolenti, è un dato che può rassicurare sul comportamento corretto del sistema. 13 aziende in Veneto per le quali sono stati necessari approfondimenti su oltre 215.000 richieste pervenute tra cassa integrazione ordinaria, in deroga e assegno ordinario del Fondo Solidarietà. Un numero esiguo che dimostra il comportamento corretto degli imprenditori veneti, sottolinea il direttore dell'INPS regionale Pone. È il sito dell'AFPost ad aver portato alla luce un'indagine che avrebbero condotto, si legge nel portale, la direzione e gli ispettori di vigilanza dell'INPS a livello nazionale per verificare i requisiti delle aziende italiane che avevano fatto richiesta della CIG per l'emergenza Covid. Spiega il direttore Pone che di fronte a prestazioni a sostegno del reddito, oltre a controlli formali, vi sono anche verifiche successive condotte dalla Direzione Centrale Antifrode, che in questa circostanza si sono in particolare concentrate su richieste di iscrizione di nuove attività o riattivazione di aziende sospese con data antecedente il 23 febbraio ma ricevute successivamente e ancora attenzionate comunicazioni su nuove assunzioni pervenute sempre dopo il 23 febbraio ma con effetto retroattivo antecedente tale giorno. Di fronte a queste situazioni si procede con ulteriori approfondimenti, spiega Pone, incrociando i dati sull'attività dell'azienda e in caso di anomalie si va avanti con un contraddittorio con l'impresa. In Veneto 13 casi che hanno richiesto una verifica. Lo possiamo assumere come dire, un indizio di una sostanziale correttezza di comportamento. I casi in cui si è veramente attivata una verifica di carattere ispettivo sono stati soltanto 3. Nei restanti 10 casi si è accertata la validità delle richieste. Ed effettivamente tutto il quadro complessivo combaciava nell'affermare che queste assunzioni, per esempio, erano state effettivamente fatte prima del 23 febbraio e semplicemente si trattava di comunicazioni tardive. Ma l'INPS sta anche monitorando il tiraggio della deroga, cioè il rapporto tra quanto effettivamente fruito e quanto autorizzato, in Veneto pari a meno 50%. Le aziende avevano chiesto cassa integrazione, nel momento in cui hanno potuto riprendere l'attività, hanno effettivamente poi lo hanno fatto in chiaro, cioè hanno, diciamo così, gestito questa partita operando le opportune comunicazioni. Sulla falsariga di quanto sta già avvenendo sui colli del Prosecco, anche su quelli euganei si andranno a testare i braccianti stagionali.
L'ordinanza del 13 agosto della Regione Veneto che impone a tutti i lavoratori agricoli stagionali il test rapido per essere utilizzati nel settore agricolo. Oggi con il coordinamento e l'accordo che abbiamo fatto con l'ASL 6, che qui ringrazio pubblicamente per la loro grande disponibilità che ci hanno dato, partono i test rapidi per i lavoratori, quindi essere utilizzati nel settore agricolo. La prossima settimana segnerà l'avvio della vendemmia 2020, una vendemmia particolare con lo spettro del coronavirus che aleggia tra i filari. Per questo l'ULSS 6 Euganea ha previsto un servizio ad hoc per circa 1000 lavoratori stagionali. Dalle nostre aziende cosa ci chiedevano? Ci chiedevano la modalità di operare, visto la nuova ordinanza del nostro governatore del 13 di agosto in materia di anti-Covid. E in maniera semplice si è inserito un numero dove le varie aziende possono chiamare e dove si possono far sì in maniera veloce i vari test sierologi, poi i successivi tamponi per le persone che iniziano a lavorare o che arrivano praticamente al nostro territorio per la mansione della vendemmia, ma anche per la raccolta praticamente delle mele, delle pere e degli altri praticamente ortaggi che ci sono in questa stagione. Una collaborazione importante per il comparto agricolo. I lavoratori che hanno necessità devono rivolgersi al Dipartimento Prevenzione dell'ASL 6, ma tramite le aziende agricole possono anche utilizzare i propri canali, quindi le organizzazioni agricole e l'EBAP, che è l'ente bilaterale delle aziende agricole, che danno la disponibilità già da subito per essere messi in graduatoria per appunto la prevenzione del Covid. La vendemmia promette bene, dicono gli esperti. La stagione è stata buona, sono però molti i problemi per chi lavora nei campi. Noi abbiamo sempre chiesto, le organizzazioni hanno sempre chiesto l'utilizzo di voucher semplificati, ma questo ad oggi non vi è la possibilità. I voucher semplificati è una nuova forma di garanzia sia per i lavoratori, ma soprattutto anche l'utilizzo di pensionati, studenti e lavoratori italiani per quelle attività agricole stagionali, quindi anche per la raccolta. La richiesta del voucher è una cosa importante per tutto il settore per dare probabilmente quella risposta veloce e repentina. E il Covid nei mesi del lockdown e non solo non ha fermato soltanto l'economia, ma anche battesimi, matrimoni, non solo tutte le celebrazioni dei sacramenti. Per questo la Diocesi di Padova ha messo a punto delle nuove linee guida per quanto riguarda cresime, comunioni e confessioni. Cresime, comunioni, confessioni, sono circa 400 le celebrazioni saltate durante il lockdown nella sola diocesi di Padova, che in queste settimane ha messo a punto le nuove disposizioni per la ripresa delle celebrazioni dei sacramenti cancellati per colpa della pandemia nelle 450 parrocchie del territorio della diocesi. Le linee guida riguardano anche le modalità di conclusione del percorso di catechesi per ragazzi e genitori. Su richiesta di tantissime parrocchie, noi abbiamo indicato che le celebrazioni, prima di tutto, prima di arrivare alla celebrazione, ci sia un tempo di accompagnamento sia dei genitori che dei ragazzi, perché se ci pensiamo i ragazzi sono da febbraio che non si incontrano più. Anche le celebrazioni dovranno attenersi alle nuove regole, il distanziamento nel caso della celebrazione della penitenza, oppure per la cresima sarà obbligatorio cambiare ogni volta il batuffolo di cotone con il quale il cresimando viene unto con l'olio santo, e poi l'igienizzazione delle mani, la misurazione della temperatura. Proprio per garantire il distanziamento ed evitare gli assembramenti, i gruppi verranno divisi. Gruppi contenuti, cioè gruppi non numerosi, quindi dove c'erano gruppi in cui un'annata presentava 30-40 ragazzi, bisognerà sicuramente renderli più piccoli. Le celebrazioni in chiesa dovranno essere fatte in più domeniche nel tempo, e questo forse ti riferivi anche a sapere, era da metà settembre fino a fine novembre. A settembre poi dovrebbe riprendere anche il catechismo, e anche in questo caso l'ipotesi è quella di mantenere gruppi contenuti, e le parrocchie dovranno trovare spazi adeguati per lo svolgimento degli incontri garantendo le distanze. Parliamo adesso di elezioni regionali, perché il candidato del Partito dei Veneti alla presidenza della regione annuncia, in caso di vittoria, pronti a far ripartire l'iter per un nuovo referendum per l'indipendenza del Veneto. Sentiamolo.
Le risorse delle tasse di Veneto devono rimanere in Veneto. Se non riusciamo a farcele dare, ci devono essere degli strumenti di pressione adeguati. Io per esempio, e non mi vergogno a dirlo, se dovessi vincere le elezioni, io metterei subito in cantiere un'altra proposta di legge per un referendum per l'indipendenza, che sarebbe una condizione che attuerei nel momento in cui in tempi certi non arrivassero risposte sicure sull'autonomia fiscale. Cioè il tema che dobbiamo trattare è le tasse che vengono gestite in Veneto e che servono per finanziare i servizi e le competenze che abbiamo in Veneto. E lo terrei lì, dando tempo sufficiente allo Stato, perché non possiamo farci prendere in giro come ci sta prendendo in giro adesso. Adesso quasi il 22 ottobre saranno 3 anni che abbiamo votato. Ha votato il 98% delle persone che ha votato sì, cioè c'è una manifestazione chiara che tutti vogliono autonomia. Sono 3 anni che ci prendono in giro, ma non è inaccettabile. Adesso per noi c'è la pubblicità, a dopo. Di nuovo insieme per andare a Portogruaro per parlare del potenziamento dell'ospedale. Oggi si sono inaugurati nuovi reparti e nuovi servizi, ma il progetto più importante è in divenire. Si chiama Recovery Room, ma vediamo di che cosa si tratta. In gergo tecnico si chiama Recovery Room, che tradotto sta per Sala del Risveglio, ed è il progetto che entro la fine dell'anno interesserà l'ospedale di Portogruaro e che potrà essere utilizzato anche per eventuali casi Covid. Che è una nuova terapia intensiva adiacente alle sale operatorie che serve per aumentare la sicurezza degli interventi chirurgici e anche di avere ulteriori 7 posti di terapia intensiva nel caso in cui sia occupata, i posti siano occupati. La nuova ala in costruzione è stata finanziata per €1 milione da un'azienda del posto e vede una fitta collaborazione tra pubblico e privato anche per la progettazione. Pronta invece, già inaugurata la presenza dello stesso governatore Luca Zaia, la Day Week Surgery nell'ala ovest della struttura. 16 posti tra letti e poltrone tecniche in modo da permettere la degenza breve dei pazienti ambulatoriali. Questo aiuta a liberare gli altri reparti per poter aumentare il numero degli interventi. Passeremo quindi da 5.200 a 7.000 interventi all'anno. E l'ospedale di Portogruaro si è dotato di un nuovo sistema automatizzato per la processazione dei tamponi, un investimento da €159.000 che garantisce analisi 24 ore su 24. Noi aumentiamo le nostre capacità diagnostiche di parecchie volte, perché prima eravamo a 100-150 test al giorno, adesso con questa macchina contiamo di arrivare a 400-450 test al giorno, il che significa rispondere per quasi la totalità delle richieste diagnostiche del nostro territorio. 33 giorni di pontificato, uno spazio temporale tanto breve quanto intenso per lasciare un ricordo indelebile. Nel giorno del 42esimo anniversario dell'elevazione al soglio pontificio di Papa Luciani da Roma arriva la notizia della nomina del Comitato Scientifico della Fondazione Vaticana dedicata proprio a Giovanni Paolo I. L'aspetto archivistico è un elemento cruciale per la memoria di Papa Luciani. Albino fu il Papa dei 33 giorni, salì al soglio pontificio il 26 agosto di 42 anni fa e morì la notte del 28 settembre. Un evento inatteso quanto scioccante, attorno al quale negli anni si sono susseguite ipotesi discusse. La causa per la beatificazione di Giovanni Paolo I è stata accompagnata da una ricerca puntuale che è giunta a un punto decisivo. È di ieri la notizia della svolta su una presunta guarigione straordinaria avvenuta per intercessione di Giovanni Paolo I nel 2011 in Argentina, nella diocesi di Buenos Aires. La fase diocesana del processo Super Miro si è chiusa nel novembre 2017 e l'iter giudiziale presso la Congregazione delle Cause dei Santi è ora giunto alle sessioni di esami conclusive. A darne la notizia è stata la vice postulatrice del processo canonico Stefania Falasca, firma di Avvenire, che ha ricostruito minuto per minuto, ora dopo ora, sulla base dei referti medici, delle indagini e delle testimonianze che erano secretate nella Posizio, quel che accadde in Vaticano e negli appartamenti papali il giorno
giorni prima del decesso, la notte del trapasso e i giorni successivi. Una ricostruzione che ora fa il paio con la nascita del Comitato Scientifico nella Fondazione Vaticana, istituita da Papa Francesco. Il comitato è stato nominato dal segretario di Stato, cardinale Pietro Parolin, che tra i suoi componenti ha scelto anche Loris Serafini, agordino, archivista e direttore del Museo Albino Luciani. Nel pomeriggio a Canale d'Agordo folla di fedeli alla messa concelebrata dal vescovo di Belluno Feltre Renato Marangoni e il consueto via vai dal centro del paese alla dimora di Albino Luciani, che è aperta al pubblico tutti i giorni dalle 10 alle 12 e dalle 16 alle 18. In ultima battuta la storia a lieto fine che arriva dal Veronese, una giornata davvero fortunata per un daino caduto in acqua nel canale artificiale Bifis. L'animale era stato avvistato alle 8:30 da alcuni passanti nella zona di Rivoli Veronese, mentre annaspava in acqua e cercava di risalire le scivolose sponde di cemento. La squadra dei Vigili del Fuoco è partita da Bardolino con camion e gommone per cercare di salvare la bestiola. Messa in acqua l'imbarcazione alla diga di Bussolengo, i pompieri hanno risalito la corrente fino a intercettare il daino in località Polla di Pastrengo, dove sono riusciti a avvicinarlo e issarlo a bordo. L'animale si è sdraiato sul fondo del gommone, come potete vedere dall'immagine, stremato e impaurito per la lunga nuotata. La squadra lo ha accudito fino all'arrivo di un agente della polizia provinciale, assieme alla quale lo hanno rimesso in libertà in un bosco poco lontano. È davvero tutto anche per questa edizione regionale dei nostri telegiornali. Ci sono adesso le previsioni del tempo. Buon proseguimento di serata. Ad accogliervi sarà Conegliano. Bentrovati al meteo. L'alta pressione si mantiene stabile perlomeno in questa giornata, perché a partire da venerdì arriverà una perturbazione e inizierà una fase di maltempo. Vediamo intanto le previsioni per giovedì 27 agosto. Sul Veneto bel tempo con ampio soleggiamento su tutte le province, vedete. Sarà asciutto e stabile con cielo sereno o al massimo con una parziale nuvolosità ma senza piogge. Uno sguardo alle temperature, minime fino a 22 gradi, massime invece tra i 27 e i 31 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, nessuna novità di rilievo, anche qui l'anticiclone protegge il territorio regionale, tanto sole ovunque, cielo al massimo poco nuvoloso. Temperature minime tra 17 e 22 gradi, massime sui 29-30 gradi. Diamo infine uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui soleggiato ovunque, locali addensamenti sui settori di confine, ma non sono attese precipitazioni. Temperature minime sui 16 gradi, massime fino a 29 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci. Ad accogliervi sarà Conegliano.